La bella lava al fosso, ravanere, remolas, barrabieto, le spinas, dagelaltero, dagelaltero! Ti stai divertendo? E tu come la vedi? Beh, allungato per la maggior parte del tempo. Cosa ti è successo? Cercavo lavoro in Italia e sono diventato un meme. Sono giapponese, dicevano. E poi esco per tutto questo casino. Già. Preferisci... una cioccolata? Sai, la situazione è un po' diversa. Niente n'esuperabile. Dopo... andiamo da qualche parte? Sono lesbica. Ellie! Hey! Pronta per due salti? Sempre pronta per te. Che cazzo significa? Secondo te? La devi smettere di fotterti tutte le tipe. Sì, signore. Su, era simpatico. Dai! Ce l'ho perungo io. Potrebbe mai soddisfarti meglio di me? Senti... Senti... qui. Odori di... Mistros? Oh... Ok. Usiamo il nove code? Oh, sì. Sicura di sopportare? Oh... E se facessimo il sifone rovesciato? Non ti fa più male, là sotto? No. Solo se usiamo anche il nove code. Oh... Va bene. Ma... Togliamo qualche coda. Oh... Ellie... Ma non troppo, per favore. E poi... Facciamo il sifone. Promesso. Famiglio. Troastosa partner. Qui. Dicia... Magco. Iniziato. I too.